Stranno, mi tocca salvare la partita Ah, è la cosa della spazzatura, ti si addice Eh, lo so, l'ho messo apposta Sì, spazzatura, spazzatura Fili di merda Vai, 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 ci sto Uh, freestyle, freestyle Vai tu, vai tu Ma se capisci ho un cazzo li stai rimbatti Dai, io credo che ti atterrava lì, porca troia No Sì, te l'ho detto Sì, grazie a cazzo me l'hai detto Ma che cazzo Cosa? Ma ci ho provato io Sì, ma non devi andare tu Ma cosa se l'hai messata con i yolo? Ma se un millimetro, pixel Ma sto yolo, loco no? Ah, lo so tutti che si chiamano yolo, ok Come va di moda? Eh sì Se non sai che non metterti ti metti yolo Ok Tranquilli, c'è te che in porta Non sono in porta Ma no Questo ce li va Porca troia Avere tecchi squadra è un problema, credo Ah sì Perchè? Madonna Cazzo l'ha visto quel coglione Oh oh Comparata Cos'è pieno? No Ah Tranquilli, c'è te che in porta Cazzo senza quella traversa di merda eravamo due due Ah sì Le traverse Ti seguo Morda! Adesso un 50 e 50 Ah si? No Cosa fai salvo? Non si capisce un cazzo Ancora? No, no, no Lascio Torno C'è lei? Si, ma anche lui ce l'ho Madonna Qui qua? Arrivo Due stronzi però No Tira coglione Ma dai Eh Vai Ma dove sei finito? Che cazzo Pocco Due Ok Ok Far a questo filo di puttana Fana fota Fana fota Fana fota Fana fota Fana fota Fana fota Oh Ma l'ha pinciata lui 132 Io Non so se ho capito Io te l'ho pinciata No, lui, guarda Io Io te l'ho pinciata Poi Pietro Quando è spacciato? Vado Palo o vado? Vabbè Senza cembre Palo quindi Eva Vaffanculo Cazzo Ma porca Eva Aiutalo perchè è stronzo Porto L'azzo L'abbiamo bene Perdonalo Perdonalo perchè non sa quello che fa Chi salvo? Guardatemi che sono diamantino Ma come? Ma come sei diamantino? Mannaggia quel porcaccio Eh si Cazzo Ma chi gioca con il tuo account? Ma Lo dai a will Dillo che lo dai a will Classifica diamante Spero di salire con i random Ma scendo ancora di più a diamante Dillo che lo dai a dark Per fortuna gioco con tech E con tech si vince solamente Ah si Prendo un pali Non ti saurisce Va tutto per il verso giusto con tech Ti si che ti capisco Oh no, io la Ma dove vena venda? La sinistra o la destra? Ok Va benissimo Ok Oh oh di qua Oh ho fatto la cazzata Il Palo Dio Ma ce l'ho perchè c'era ciambe Ma fa un culo Che cazzo L'ho detto il palo e non mi sono filato di te, l'ho fatto bene. Dat lucky. Minchia se lo riconosco come un culo della madonna. Zio prima volta che ero sicuro di dove andavo attirato è da essere lucky. Se era lucky non ci sarei nemmeno andato no? Quel palo di merda non era... Cioè dillo è fortuna, tutto fortuna quel palo dal caso. No era che non ti importa il fatto che si è preso il palo era una sfiga invece. Ah si? Ma non sono d'accordo. Non lo so di come è falso. Se non ti denuncio quel palo, questo è merda. Tranquilli c'è tec in porta. Ma che palle ho! C'è tec in porta. Eh si? Sì. Mi porto. Tranquilli Alistia. C'è tec in porta. Cazzo! Non sai che dopo te le paro tutte? Eh no devo scendere per il busto. E tu c'è a me? Eh io non ho molto busto ma va bene. Cazzo me ne frega. Palo. No. Probabile che era palo, questo double. Ma perché sei andato per il double? Sì dimmi. Lo facevo, sono andato a toccolo il co***o. Ma perché sei andato per il double? Testa di cazzo. Perché avevo bisogno del clip. ... Ah allora va bene. No, almeno va bene comunque, un testa di cazzo. Vado io dai, vai tu vai tu Palo Stia, basta Che merda Vogliamo giochere al gioco di Bang? Para quest Dai Eh no Hai colpito il palo Tranquilli, c'è se che importa Scusa, ma cazzo, ma Ma l'ho pinciato tanto sul palo Fake Vai Fate È solo tua, devi segnare Cazzo, lo accade il tetto, affanculo Che merda No, ha esploso il portiere, mannaggia Attenzione Porco dio che mina Dai Tranquilli, c'è te che importa Vai su te con 5 di busta a quell'altezza Con questa velocità Tranquilli, c'è te che importa Caputana, ha tirato una bomba Ma quando non hai busto, mettiti più indietro così la palla scende Ah Questione di fisica Vai tu Palo Olè, che culo Con i double touch tu confondi gli altri Tu non è ancora capace un cazzo Pure i pali Allora, guarda sto coglione, sa bene anche da lanciarsi Se provi mille volte, prima o poi uno entra Beh a sinistra coglione, faccio fast Dai, due su cinque entrino Ma, cazzo scusa dico che è ben a sinistra scusa sono abituato a cercare con dark e me lo dice sempre non lo sa fare provano a copiarti sti coglioni non è busto sed sed bimbo merda si ho vinto 50 segnali grazie per apporto gli sti pari asa è preso parlo comunque si test era perfetta perfetto non squisci pagava per un cosa cazzo gli hai messo inziti palo adesso palo questa la voglio vedere tutta ma in che senso lucky ma in che senso è una cosa para questa vai dove l'ho mandato è scritto però è vero cazzo ma che cura ok no quello è coglione sono fabbici take a foto sono fabbici i rank è da caso di uno di scrivere take a foto ha scoprì perdato oh ma il palo segnala grazie a destra bella bella c'è un bel poste con me tutta ecco c'è un senso io non ho busto qual'è la blu io non ho busto si ma non ho busto eh no è il quarto ho capito io non ho busto si capirà ma falla sta foto falla sta foto c'è bisogno di uno busto vai c'è un bel c'è un bel lune eh non ho busto ragazzi perchè parli come parista adesso sono ugualissimi ma infatti si è figo fare ciambellone oh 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 uguale che cazzate da catania scendo copro copro fa freddo copro oh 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 guarda il tiro il ciambellone uguale ci commenti tale 1v1 ma secondo me sono tutti terroni dai non ci parliamo dai se sei capace salvo se sei capace a imitarlo bene sono tutti terroni al destino eh non si confondono sono peggiori dei cinesi o i giapponi ah si oddio ho visto pietro pietro eh non ho busto figa vai cazzo vai fallo di là ahahah lo sapevo lo sapevo tantissimo lo sapevo sono di merda cazzo ho fatto 80 metri la palla gioco di merda allora perchè stavo già ridendo se no ti dicevo occhio alla traversa ma è finito il pass no no perchè non ho guadagnato i punti in blu come se non l'avessi ah si ah si con tec non si perde perchè con tec capo tec avete l'immagine cosa quale cazzo lui c'è la vecchio stile però cos'è hai la v2 io ho la v3 e tec ha la v1 sinistro a destra ok sinistra ahahah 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 sei capace di commentare come barista cosa è una domanda che ti non rispondi ahahah non lo so fammi concentrare coglioni se mi paghi si ti paghiamo in palo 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 ahahah ahahah ma ma ho un di sculacciata dicendo destra cioè sinistra ma eh sinistra si è vero porco zi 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 è molto zi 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 zic zi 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 zaa zii Se il mio non aveva altre cartelle ruote era una cazzo di carriola Tranquillo, c'è te che importa C'è l'ho Ho un tonnato Grazie perché era difficilissima Madonna, ma vedete se quello le liscia, che bello Ma, ho perso il 55 Cioè, salvo Thor No, ma no, ti spacco la minchia Ti spacco la minchia Tranquillo, c'è te che importa Ma, non me l'avevo spesso Sono in attacco Io che mi spingio Piano con le parole So che sei arrabbiato Ma piano con le parole Ma ho sbagliato Ci ho fatto 10 fake, ok Hai scorreggiato Come fai a saperlo? Non l'ho sentito Io non l'ho sentito io Ma chi è che si può bruciare? Non devi dire niente Prima che entra Ma guarda Quanti cazzo diversi fa sto coglione E' facile questo, hai vinto Sta vincendo, mica, che non vado perché c'è un po' di fame Ciambe, oh Ciambe, prendi lo smurf Ok, però giochiamo Ma, volete fare privata? Perché avevo porre che tirasse Ma si è in tre Coglioni Subite Mi piace tirare col culo Di solito tiro col naso Col joystick, dici? Non ho col naso Non c'erano metafore Col naso Ci ho spingato il portiere Cosa è stato? Vai, provate Beh, ti pido di merda Ma, ma, ma Cazzo l'ho messo dietro di te? Ma in mezzo? Mi ha messo 55 kg di cazzo in faccia E non ho visto niente Anche se era piccolino Esatto Mi ha stordito No Bastardo Bello Salvo Tranquilli, c'è salvo in porta No, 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 no Tranquilli, c'è tech in porta Resta di cazzo Tranquilli, c'è tech in porta Hai visto Ma, abbiamo vinto Perché ha segnato tech Siamo seri? No, avete vinto Perché ha fatto tutto tech Io forfetterei Avete vinto Perché ho preso tipo 5-6 palle Dalla Che andavamo in porta Ah, sì C'è un'operata Quante ne ho? Vediamo Tu 5 Io 4 tir però 3 sono andati sul palo Io non so C'è un caso Hai fatto un numero Hai fatto un assist Bravo Sì Non so come L'hai toccata Dopo mezz'ora Lo dirà Non importa io Dark Quanto ti manca Per il champion? Stronzo Dark Divisione 3 Darkton I 2v2 sono quasi champion 3 Qua a diamante 3 Ma Dark mi invita Ma Ma Dark L'ha smesso con Rocket Oh Che c'è? Oh, che c'è? Oh, vabiti Messo con Rocket Faccio un'operata? Sì Eh, allora entra E' una roba in cazzo No, entri tu Per stare Allora invitami Allora invitami E' una roba in cazzo E' una miseria C'è la sastronzata Invitami proprio Questo parla solo per per sticker Esatto Stickerman Tech Invitami Tech Ma dovremmo creare degli sticker Tipo il barista Ti stanno Non posso parlare però Quindi giochiamo e basta Come non posso parlare? Eh, devo facci un'azzo una cosa Sì Vai, start up Buonasera Sì, Margherita Grazie Sì Non posso parlare Tipo Non vorrei farci mentire che adesso dice Sì Ma vorrei anche l'ananas Max, vai a vedere l'immagine che ho messo Della GIF A vedere se ti ricordi Te la sei messa nel culo Dove? Dove? Tech finisce Oh, quattro ciambelline Eccoli No, sono con Tech, cazzo La Sirionetta è negra No, non c'è a Tech in porta Tranquillo, salvo C'è a Tech in porta Eh, vuole vincere per prima, eh Dark Salvo di merda Nessun' esplode Oggi l'esplosione sono stra No Broom gold Ci credo che ho fatto apposta a prenderla Ma Smetti Posso segnare E' qui la testa E' qui la testa E' qui la porta E' qui la porta Oh Perché sei stronzo e non me la vuoi passare Ma Ah, sono con Tech E' scelto il bus Sì Giocati me Giocati me Giocati me Giocati me Ma No No Qua Allora Qua Quindi, se Tech importa Non ero io poi Ma ne passo una con Tech Fuori Ma Ma Tocca me al trozzo Ma Ok Sì Come si fa Fetto Così Ma quasi siamo belli Ah Cazzo Vota per abbandonare Ma Vota per abbandonare Hai vinto Sì Ti sei fatto A fare un altro ball Eh, sono andato nel bus Oh, c'eravamo fatti E io, scusami Oh Fai il tiro Orgolio Sono forte No, non fate i 3 yarders Del cazzo Oh, no Chi sbaglia Paga Non abbiamo sbagliato Ok, forse un po' l'ha tirata forte Però Sbaglia paga È schifo Ma è schifo, Salvo Non fai più la fast come una volta Lo sapeva sto coglione E chi sarebbe il coglione? Eh E chi sarei io il coglione? Tech Ho preso palo E chi sarei io o scherzo della natura? Sì, la natura fa brutti scherzi Ma lui l'ha preso proprio per culo Oh, ma mi è perso un 55 Non so No, ho fatto il benefit Esplodilo, esplodilo, esplodilo Come si esplode? È un quale tasto Così, guarda Così C'è che l'avevo fatto apposta? No No Tu hai visto? Posso? Hai visto com'è cazzo l'operata? No L'ho tirata sulla tred 감사 E me la sua ripresa No Chiulti me, chiulti me Chiulti me Chiulti me Chiulti me Chiulti me a poco e raccoglio no lasciali sudare un attimo così dici si non vale ma che 3 yarders madonna 1 e 2 ma neanche i ranked giocano così sti coglioni no perchè dark and ranked non riesce a giocare si eccita tutto si bagna e non riesce più a giocare tiro ha preso palo solo e poi c'ha scritta tec ha segnato tec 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 eccomi scusate non ci vuole cuffie perché vuoi segnare all'ultimo è perché ho visto che stavate cazzeggiando questa non è una scuola questa non è una partita ma che palle no questo è il tuo funerale guarda guarda che sta su instagram la merda sta su instagram guarda oh non entra nemmeno e parte la partita dai facciamo un po di roba non ho più posto spaccala spaccala dai salvo ma è contro di lui che cosa vuoi salvo non segnare ti incuro cazzo perchè? perchè? vieni no che cazzo ha premuto ma dai ah è che ho del microfono oooooh non pa lo diverto madonna puttana ma che cazzo di angolo era ma dai aha Ok La nostra viaggio inizia con questo L'ultimo di microfono Wow Wow Vai Vai, te la ripasso L'arrivo, che cazzo sei andato Posso segnare Ha funzionato, hai visto? Con questo Maggio Ma che salva una merda, mi voleva fottere il boost Io voglio fortare il dottorella, non so se è più grave Il boost Ma dai perché, vedi sto so Vai, tu mi si è rotto il cazzo Si è rotto il palo Eh, sì Vai, tu mi si è rotto il cazzo Bravo, tre aiardino Per la miseria Voglio vedere cosa fa senza boost Ma scarrate la merda Ma scarrate anche te, sei un coglione Aspetta, salvo, come cazzo l'hai vinto quel 50 Che te l'ho schiaffata via Ma che cazzo hai fatto? Non era un 50, stava semplice Ma è veramente schifo Para questa Bisogna di boost Mi ha chieduto lo schermo, cazzo Bello Vai Dark Si, minchia, un po' più forte Pinch Ma perché non ti la vede, coglione, mi fai fare le cose Mi hai fatto un passaggio lentissimo L'hai seguita Ma non era un passaggio, faccio come fai tu Che ti alzio e poi la segui Ma hai un testo di cazzo te Sì, mi sta sul cazzo Ma anche quando non lo fa Però quando non lo fa ancora di più Ma io la seguo ma non quando ti arriva in faccia Se so che sei là te la passo o mica la vado a seguire Adesso te la passo dai Adesso non è un coglione No, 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 la vedi di coglione, è mia Non capire un cazzo Ah, sì Tranquilli, c'è Dark in porta Tranquilli, c'è Dark in porta Ho visto Dark, aveva paura, mi paurissima che entrasse questa Tipo, se è fermato fa, per fortuna Oh Ah, l'hai riuscita anche tu Oh Para questa Fu cofo, c'è un bellone C'è un bellone Volevi, volevi, volevi Volevi, volevi Bella parata, coglioni Ma io volevo spladere a salvo quando atterrava Sto coglione mi arriva addosso No, è diverso, ti vengo addosso Tiro No No, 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 aspetta No Che cazzo di stop era Dark, quella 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 Sì, ma tu non è la salva Sì, ma tu non è la salva Sì, ma tu non è la salva E che raccontagli dei miei stop che faccio Dark fa schifo Che palle di merda, ma lasciateli Sì, ma tu non è la salva Tranquilli, c'è tecchi un po' Lo so Vai Dark, segna Sai tirare, zio È questo il palo È qui la festa È qui il palo Dark, hai preso più pali di me ma ti rendi conto? Ma che cazzo sta succedendo? Oggi il palo è strano Dai, non potevo neanche segnare da lì Madonna Lasciateli entrare una Mettila dentro Ma Tec, dunca, dunca No, no, lasciateli tirare, lasciateli tirare Ma sei una merda, no? Cazzo, dai Quanti pali hai preso? Eh, sette Hai detto sei tiri, otto pali E io invece? Sei tiri, zero pali E invece quattro pali ho preso Ah sì Ah sì Oh no, c'è C'è te che importa Regatti, ma chi è che mi ha copiato i nomi delle primate? Ma che si sente? Ma che sono i miei nomi? Hai detto che li hai messi allora, vabbè Bello di te Ma come è che non so stanno i miei occhi? Lui è, è un nome figo, chi sta? Infatti io non gli ho Io avevo mezzo litro di bella Ma Io mi preoccupare anche più di non No, ma penso che se sono mischiato Quando ti ho mai preso il Lost E poi hai fatto la privata, non lo so Ma che cazzo le so io, scusa Guarda che cazzo le... Guarda che cazzo le... Guarda che merda ci ha provato Dai zitto, ti ammazzo Ma con quale boost ti mannaggia? Salvo! Ah, vado a prendere un boost l'oro Che cazzo è il tuo Sei up! Sono di caprione, ti ho ucciso E poi corriamo dietro, ci sono solo io Oh, arrivo, arrivo, ci sono, ci sono Vai Vai allora Perché te lo sento per un po' C'è qualcuno che ci ha Ma che come cazzo è possibile? Eh niente Dark Amo C'è come il cazzo? Ok Ok Non è sempre Non è sempre Non è sempre Un maiale secco Che cazzate Ah era salvo quel coglione Così? Ah sì Ah sì Ma... Ma... Ma era questo? Era salvo quel coglione Tranquillo C'è tutto chi importa Ah era salvo... C'è un me C'è un me C'è un me C'è un me Che mi schifo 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 Cosa? Poi se con un kickoff Spingimi Eh Nooo Pagazio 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 Mi ha bloccato la risetta, è stronzo La cassetta Come schifo Che mi schifo Che mi schifo Che mi schifo che mi schifo È un' fuga Sì L'imivra è e Che mi schifo Che mi schifo non tu non tu ma no come hai fatto non esplodere pezzo di cazzo ho provato la x ok vai per buttare backward non ho busto che cazzo mi dici backward a fare eh andavo sulla backward non era troppo ah me la stoppa lui va bene devo prendere il boost se vuoi e vuoi pinch PARA QUESTO ti vedo PARA QUESTO il bello è che io e Dark ci siamo anche allenati sono 95 oh uguale PARA QUESTO quello che abbiamo fatto noi era 171 da fondo campo no ma di con l'allenamento di questa era uguale ah si però non ci riesce a noi ok ok ma che è che me l'ha devia ma che è che me l'ha devia phehheh così mmmm rosa eh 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 PARA QUESTO NOPE quindi binge binge ah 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 ma non è vero ma te che cazzo ma che che con il gioco di merda madonna ma fuori dalla volta ci voleva 18 goal almeno Ho perso il 50 salvo Grazie Ezz Ma f***o il culo Eh non potevo tirare Grazie ti sei girato Salvo Sono a sinistra Arriva Ma Gli la mette anche bene poi Perché non bastava Non bastava E prima Prima li fotti e dopo li fa il piacerino Guarda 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 Ci sto No perché lo scopo di queste partite è vincere scusatemi No perché lo scopo di queste partite è tua sorella Prendere palio L'ho già preso i due Cazzo se usciva bene Pulito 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 pulita Come scusa No se c'era la ciamme me ne vado anch'io Come scusa Dai Guarda quello stai registrando Io sono in live Oh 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 ciambellul Ma Ma aspetta porco dio ciambe di merda finché nel reset dov'è pietro? io volevo pietro in porta ah boh, che cazzo ne sono scuro con tutti i pali che ho preso cazzo ah si ah si ciambe hai fatto tutta la suona oh bello ma è la traversa io ho visto il darkpin dietro della palla io ho visto il palo che l'ha eh non può più essere avanti alla palla eh no ha detto allora non salta invece no eh c'ho il jessy che fa puttanate come premere tasti manca tre yard ma è dentro manca voglio segnare scusa bello lo ho vincitato lo ho vincitato è morta purca puttanca la porta pura puan puan Lascia il coglione Io l'ho toccato con quattro ruote E non mi hai dato già un prezzo E tu con otto e neanche Dio, stavo vedendo il passaggio Eh, anch'io stavo aspettando di farlo Ma quello si è ritrovato Mi hai rotto il cazzo Ma guarda Chiara, dove devi andare davvero? No Ma solo mi stai a buttare a stare con te Dopo vuoi fare 2v2 con lo smart? Ci può stare Ah, allora c'è un pezzo di cotto con lo smart Guarda che così possiamo andare in 3v3 Andate in 3v3, io faccio allenamento Ma no, possiamo fare 3v3 anche adesso, zio Le stavo già facendo, solo che 2v1 Infatti possiamo fare 3v3 con tec Con tec? Eh sì, sai che lui non conta No, andate in 3v3 vuoi? Ok Io faccio allenamento Per me deve essere un botto divertente per i tuoi iscritti quando ti fare allenamento Ma è anche un botto In effetti sì Interagiscono anche Mi fa per gli iscritti? Eh no, mi interagiscono Lo faccio per voi No, guarda che scrivono sempre il chat, non ci puoi mai vedere Mi immagino che gli mettono la palla Lui non gliela passa e non gli fa le cose Sei fortissimo, tec Invidiossa Il scritto vediamo che scrive la chat di tec Ma quando vai in ranked? Ma ranked dove le fai? E giungi su Steam, facciamo ranked Ma che rank sei? Che palo sei? Sono gamer 2 Palo 3 Ti voglio chiedere ma ce l'hai in internet? Ma perché? Invidiossa No No Io volevo fare autogol però volevo anche togliere Per me possiamo anche andare, ho visto tutto Ha preso il palo poi Ha preso il palo, bellissimo Ma No, si notta Io non è che mi faccio fakeare, a caldo Salvo di merda, pensai di giocare con diamanti 3 Ma l'ho toccata Salvo, passamela, passamela, salvo Che cazzo le sei? Simo, continua a rimanere, che cazzo? Para questa Ok Peralo te Ma? Ti fotti Io volevo spingerti Io ho un pochino di odio per Dark, lo sto provando Perché che ho fatto? Ho fatto una bella cosa Ma che cazzo? Madonna che palle Ma se siete dei veneziani di merda Che cazzo vuol dire? Che cazzo vuol dire essere veneziani? Vuol dire che ti tieni la palla solo per te Sì ma una cosa prima di privata è una cosa che fanno in ranked Ma infatti sto dicendo che siamo veneziani e potevamo giocare insieme per ripassarla La tieni per te o per Tec? Eh, ma io non te la volevo passare La volevo fare Eh, sei un venta veneziana Eh, ma non so Non puoi passare tutte le azioni fighe che vuoi fare Che cazzo? Ma che cazzo? Che cazzo giochiamo a fare in 2v2? Cioè se no vado a giocare con Tec 2v2 tanto è lui che giocherà solo Sì ma se sei a metà campo è l'altro coglione dietro Tec non è 2v2 ma è 2v1v1 Con te o con Tec? Non ho capito Ma lo fa il culo Se sei a metà campo è l'altro coglione dietro Che cazzo passi? Sì, non era a metà campo, stavo già volando Eh, vabbè, lì è Dark, che scemo O chiamatela, no? Non lo so Ma quindi adesso stai zitto? Quindi potete anche chiamatela, no? O chiamatela Potete anche chiamarla Amore, dimmi Amore Ah, è finito? Eh, però si parla di chiamare Ah, ok, ok Vieni qui Vieni qui che non ti faccio niente Ho sentito l'alito pesante Era la minchia di 55 anni Ah, ma lo sai che c'è la minchia di 55 kg? Ah, ma lo sai che c'è la minchia di 55 kg? Ah, ma lo sai che c'è la minchia di 55 kg? Quindi c'è i litri, 20-22 litri Io c'ho come un infante, circa 3 kg e 8 Ciao, amico Direi di andare in 3S Ah, ma quindi non ci vediamo 2 e 2 E io vengo con lo smurf Tu prendi la live, registri e cose del genere D'Arco Oh, Ciamme, puoi sentire se vuoi D'Arco, ma perché non recchi? Recco io? Sì, bene Ah, perché sono attivo a telefono, però, perciò Ma sei a telefono? Sì Di lei che 55 non è solo la minchia Ah, mo, 55 non è solo la minchia Che cos'è? E io che cazzo le so? E io che cazzo le so, scusi Amore Funzione il latte, visto? Come un goloide Dille che ci vuole il mais Dille che ci vuole il mais Ci vuole il mais Un po' di tonno Buon tonno No, no, aspetta, dove sei? Sei in offline Ti scrivo comunque No, per niente Voglio chiederti, lo sento adesso Sì, uno il mais per farti crescere le tette Comunque E' sicura di colmice che esce? Ok Da, regalo, intanto start up Sono attivo a telefono Mi muto Ciao Io non starto un cazzo Se questo qua sta mutato No, no, devi startare Non mi fio un cazzo Vuoi vado via Ciao No Allora, dammi 5 minuti Hai sui 5 minuti Cioè, meglio giocare con tech Che con dark mutato Almeno tech Cioè, ti parla Ti ho detto Bestemio Cioè, di essere anche sto zitto I suoi pali parlano Però intanto parla I suoi pali parlano Quando vengono colpiti No, mi è piaciuto Prima cosa I pali parlano Bellone Tech ha tipo un dialogo con i pali Tipo come le persone L'uomo che si scurrava i pali Esatto L'uomo che si scurrava i palalli Mi schiaffeggiava anche Sì, c'è il culo No Ma cosa dicono i tuoi iscritti nei tuoi pali? Cosa dicono i tuoi pali? Ma, della verità Quando hanno preso uno prettissimo Uno aveva scritto Bella Ma, secondo me Gli stessi iscritti sono i pali È diverso Infatti tipo gli scriverà Ah, coglione Mi sento anche stavolta Mi è beccato Pallo uno, pallo due, pallo tre Poi c'è la porta che lo prende per il culo Tu scherzi ma è così Ah, sì Oh, qualcuno di che guarda Tech Si rischiava su Twitch come porta Schiavoci su Twitch come palo uno, palo due Palo di destra, palo di sinistra Blu e rosso Ehi, scriviamo quando vai in live Sei un coglione Prendimi se ce la fai Mi fa bene la schiena Violentami Violentami tutta Colpisci mi duro Colpisci Ci conta 5 kg di palla Prendimi in pieno E' Tech muto E' Tech zitto Ciambellone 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 Pali di merda Pali di merda Possiamo uscire Baristolo al gruppo Possiamo uscire Baristolo al gruppo Possiamo uscire Baristolo al gruppo Dai ma si può, cazzo Che pari del cazzo Comunque questo tiro Madonna è una friccata della Madonna Fliccata Esatto Una friccata Se vuoi intanto facciamo un bel 2v2 Io parlo ogni tanto Io palo ogni tanto Tech pala e io parlo Tech cinese Lui pala Oh muoviti prima che mi richiama Muoviti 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 Ma che? Ha bloccato Scusami Io vado a fare 45 kg Oh però starta coglione Eh sono leader del gruppo Per startare Leader del gruppo start up Ma chi ha messo bastardo? Hai quello tech che mi piace la minchia Non c'è di pace 55 kg Per la miseria Cazzo facciamo un team di rock and schiava 55 kg Ma basta Così la gente ci chiede cosa sono le 55 kg? Eh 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 No C'è un bellule Grazie la testa Okong in avanti Copro Copro Io non vado Sinistro Ma Eh Però prima a destra Per un pelo di culo ragazzi Tranquilli ci tocchi in porta Pietro E' finito Gli fai scappare gli iscritti Non sono dei pali Non vogliono che lui stia in porta Eh appunto Si spostano i pali quando lui è in porta Sono in quattro gli spettatori Ciao Aspetta palo Sono in quattro quindi palo rosso destro Palo rosso sinistro, palo blu sinistro e palo blu destro Esatto ok scrivete qualcosa in chat Se hai una pala bracca di due sorelle c'è pure due traverse Che lei però Lavora sui pali non sulle traverse Eh Dark Tu sei fuori Pinch Dark sei stato nominato Allora io vado Ciao Ciao Come scusi Per la miseria che non ce l'ha stronzata Oh Aspetta Guarda che gli dici gli sticker Guarda che gli dici che guardano un po' Ma che cazzo Ma che cazzo Merda Oh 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 No non ce lo faccio più Tacca porco di Non ce l'hai mai fatta Non è che non ce la fai più Merda Non è quel Non è quel Non c'è nient'altro Vabbè Vabbè Sificio Tua madre puttana figlio di troia Vabbè Sì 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 però lavati anche le mutande Capito stasera Oh ma che cazzo Dark sto tornando se hai bisogno di culo Tieni amore Propostiato di culo dopo ti mando un altro video No Non ti ho detto che è brutto Non li voglio Io te lo mando Tu quasi non li Vaffanculo Destra Ma Non lo so Non lo vedevo molto sveglio in questo momento Quindi Io sto dormendo Poi non è che c'è un SSD sul cervello C'è un hard disk di quelli tipo 2000 giri Manco Tech No No Tech Direttamente a un disco di quelli No Tech c'è il floppy disk c'ha No lui c'ha il DLP Quelli che fanno pure rumore quando li leggi Io c'ho la memoria Oh Che cazzo dopo fa No niente era per fare la scena epica In realtà no niente Ma quanti busti prendi ma sei stronzo Non è che questo Lo vuoi Eh no perché io segno Ho segnato No Ma Vado Un vaccino Un pacciano c'ha il ciambellone Cambellano c'ha il ciambellone Tu sei proprio un gran minchio Ci guarda 5 kg Grazie lo so che ho fatto un bel clear Prego Ma Ho missato Salvo Salvo Mi hanno espresso Salvo imprevisti Dovremmo farcela Imprevisto Eh ho pescato la carta sbagliata ragazzi Boom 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 Bang Boom tech Oh salvo Eh Sbang Che memoria di merda che hai No che parata Pietro di nerve Quando fai un tiro devi dire sbang Oh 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 Salvo occhio Nessuno rispondeva Oh calma Bonobus Oddio Ma No Tua mamma Vado io Vado io eh Ma gli avversari hanno 0 tiri E noi 7 E stiamo 0 a 0 È vero hanno 0 tiri Hanno 0 tiri Oh my god what the fuck Uh uh che passaggio Ehm chi c'è chi c'è Le la metto di qua eh No niente Hanno quanti gol? Sì Andiamo avanti a fake? Sì Da avversari 0 tiri non ci credo Quanti gol? Hanno voto separato 0 E noi 0 pure Ma è spinuto in volo non ci credo Oh Bastardo ma spinuto in volo Freddo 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 Ma sei mun Ma sei stato così Non devo niente Oh fingilo No Facciamo Salvo di merda Abbiamo vinto C'è time Uppo due Ma Che cazzo Mi sono rinchiato tutto No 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 Il primo tiro dopo 6 minuti e 3 secondi No Ho sbagliato Dovevo fare il double Il gioco di merda Era perfetto Guarda 9 tiri ragazzi E' quello 1 Bastardo Ma perché sono sempre a divisione 3 se non abbiamo perso mancuno? Oh sono sempre in 3 Ma Sono finalmente ritornato Di nuovo Per la terza volta E va io sono diamante 3 Di Aprile una cassa Piccola Ci so Anche sicuramente quello è nuovo Posso aprirla Grazie Sì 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 Sai quelli di tutti quelli cazzi Voglio aprire tutti quei due Voglio aprire tutti quei due Voglio tori I paletti di morti Dai Proci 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 Non aprire Non cercare Sto aprendo Proci Che cazzo di ruote Frullatore Guardate che ruote Coronate pure E devi aprire altre Eh no Devo aprire le tue se ce le hai Le mie Come scusate Ma che cassa non sono quelle nuove L'ultima Quella azzurra Colorata strana Come si chiama ragazzi Qualcuno sa dimmi il nome di quella cassa Per compro Spero sia vero Sono di denuncio Per forza Testimonianze Vai vai Denuncami Comina spavola con te No con te Con te L'ultima Qual è Stupenda meraviglia Fai vedere Sì È quella Con mille colori Guardalo Bezzino Ne ho dieci Io se vuoi Ah sì Ma fatelo aprire tutte belle fogliette Quante chiavi hai? Boh Quante ne voglio? Ah li sto comprando Aspetta allora dai Gli faccio un regalino Gli faccio Venga Cos'è Un bellino Ah è pure certificato Io che cazzo La chiave Cambio in esecuzione Hai la chiave certificata? Eh Non c'è Perché non c'è? Ti fa sempre trovare un Mystery Decal Ma che è? Ma La chiave certificata? Eh sì Ma che esiste? Sì Posso vederlo? Hai più probabilità di trovare Praticamente roba È raro in su È quella rossa È rossa Non trovo che si stesse Madonna C'è la rara in su Rara un cazzo Più su Quella cos'è? Quella gialla tipo Che cazzo è? Esempla? No È esotico Devo aprire Devo aprire Dipende che certificazione ha C'è un bel coglione No zio Non ce n'è più di una Certificata Sì è una map però Eh non lo so Quante ce ne sono? Tutte le certificazioni Anche le ruote le hanno Ah sì? Eh Cerca un po' a dark su internet Un attimo Ma che cazzo vuoi? Io voglio giocare Infatti Non è che non puoi Se lo fai? Dai andiamo va Se avete altre casse Voi datevele Cappellino alfa Uhuh Che tu ce va? Ce l'hai ancora tu? C'è la dark qui Io lo so che Se lo terrà Quel bastardo Ma tanto ce l'avete Tec ce l'ha la password Del mio account Quindi ce la può prendere Quando vuole Sei tu che devi darmi la conferma Quando entrare Ah giusto Piccolo dettaglio Quello che l'ho dimenticato Ah eh sì Cazzo di merda La sinistra Va bene Appoggio Era buona l'idea Io gliela tolgo un po' Come hai fatto? Pinchi Contro muro Proprio piatto Più piatto possibile Mie buste Lancerò Le buste è buggato Ma Texas Crea i suoi pali Crea nuovi pali Crea nuovi pali Se i pali piacciono i miei pali Iscrivetevi al canale E mettete mi piace E ricordatevi di mettere la campanella Pezzi di merda Dicitec ha detto il giorno prima Che scendo a trovare tua mam Dark ridami Il cappello pf Niente di personale Aiutami Para questo Torno torno Mi sono toccato Para questo Volevi che lo facessi No non proprio No Mi sono convinto che fossi tech Dal tiro Nooo me l'ha parata Cioè non poteva saperlo comunque Non poteva Era lì Ma era semplicemente lì Salvo Salvo Solo tu puoi farlo Salvo salva il play Per favore Salva la principessa pitch Che è di nuovo stata cattolata Dal cattivo Bowser Save Io da piccolo ero convinto Che si chiamasse browser Che cazzo è quello puoi andare su internet Eh Pensavo andassi tu Dark cazzo Io no io sono scemo Ahahahah Benissimo Ahahahah Ahahah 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 È proprio tutto quello Con il sorriso Ha proprio detto contentissimo ma io sono scemo guardate la collezione rega guardate la verità segnalo sto coglione la gara rega ma voi riuscite a giocare assente parete di dati la tenza elevata era iniziata ora si sto vedendo sto vedendo aspettate un attimo ci vuole eh io ho segnato in teoria no ancora qua la palla cazzo ma che gioco di merda no oh si è uscito si ah si è crashato quando crashiamo anche noi ora ciambellone crea qualche hacker qua con le tue conoscenze informatiche ma io per cazzo lo so scusi non so come ho fatto ma in che senso io non ero lì io lo stavo cazzicendo in difesa oh oh stai riportando a funzionare ragazzi con un gol di vantaggio due gol di vantaggio ah no un gol comunque io quel gol lì non l'ho fatto perché laggava ma gli ho reccati tutti eh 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 raggare comunque un po' l'ingstia che i mali no di try ya no cosa non lo accanto reg healing per niente ragazzi io si io sto raggando e la da il gorman è un cazzo mi spiace con calma due volte l'ha vinto la vedo male ragazzi bello ora questo ora questo ma c'è l'entrata madonna che besta vieni rex uno vio no se vuoi ma adesso si ha dato un nome il suo palo salvo salvo spendila mi piace salvo un giocatore veloce completo rapido nudo crudo duro di alzomino copro perché ho freddo copro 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 zancascia mi hai fatto uno sgarbo copro bello no no adesso non sai contare ma nei fatti quattro e due non tre ah giusto non vedo un cazzo non quella alla porta sti pro ah non vedo un cazzo è come sei come voi tecnici ha la visione quella solo per votare in alto in alto e in basso però in basso gli adi default che faccio tocco a terra ragazzi che faccio tocco a terra ragazzi ecco l'altro raga devi portare il server faccio portare un tecnici esatto riportate me tranquilli marco hai delle casse che posso si io ho delle casse che posso darti grazie al prezzo di che è lo smartphone qui eh bastardi è tua sorella hanno detto che sei smartphone no nessuno faccio schifo e basta ma infatti non è nemmeno primo chi è primo? che palle ci crederò io ma succhiamelo qualcuno dai vieni le casse bravo chi è da primo? io tec cosa? tec le casse? io le casse? zio non mi frega un cazzo ero io primo tec sono io coglioni no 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 era lui il primo chi? era tec? tec dark salvo non la ricerca non la ricerca non cercare va non cercare poi prendo un ovetto aspera ma se non l'ave un ovetto no ma sei un pezzo di merda ah ok tranquillo vala vala lo vetto però ho recoperto un ovetto si apre una nuova partita cosa? ma è bella ste cazzo provate poi dai deve uscire dopo te le do l'acuna smattata vai tu sinistra o destra? ok sinistra no destra ok seguo l'acuna è mortata l'acuna è mortata l'acuna è mortata l'acuna è mortata copro no no il mio boost basta non ho freddo tranquillo nooo c'è a me occhio vai tra tranquilli c'è tec in porta ma che palle ma che palle ma un'altra fermata tranquillo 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 mi si metto in un metro quadrato esplodi puttana siamo sei in campo eh ma tu lo conti 55 kg di minchi ah ok quello conta come 2 solo lui conta come 2 cosaaa destra minch nooo cos ah insomma vi sa vi tiravo mi ringraziate dopo ok la preghierina ancora non l'ho sentita io eh ma prima di andare a dormire si fa la preghierina addio coglione figlio di puttana figlio di puttana sfigato ripara questo ripara questo trova un po' le bocche con le ginocchia con la? con le ginocchia ma che che l'ha detto sta franzata ma in che senso? perchè non ha franzata? ma no basta ciambe non è esploso? bello tutto calcolato duro crudo quasi calcola 3 minuti 3 minuti 3 minuti 3 minuti che cazzo non ti c'è vero bragiiii sembri tipo un'anziana bruttissima che non so che cazzo fare ha insultato alla gente 30 minuti non ti è di colpire ma tu non ti bloccare la testa di te che cazzo c'era qua ah no no perchè le cose che diceva ciambe prima ma zio quando fermenta la merda da te porto due ti vengono quelle stronzate dalle orecchie però Wim Basta Ma vaffanculo Ragazzi Eh io ho già provato perché Dark Se no ci stiamo accendendo le steche su un palo Bello Dov'è tech quando serve? Perché serve? Vado io Ok Non ho boost Gioco meglio quando non ho boost Non prendo una apposta Neanche il fake è tutto pali Lui è andato da solo Sì Ma in effetti il fake C'è una roba e tu e questo è boost Volevo fare la twist Ho detto prima e poi ciambellone si incazza e mi butto fuori E' sbagliato Mandatemi quell'audio Cosa? Dark No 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 Buttala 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 Undead Ilenia Prendi quell'audio E mandamelo Quale audio? Quello Tanti auguri Come non si sente Vai a destra Vai a destra Questo qua non sente un cazzo Vai a destra Oh madonna E' qui la porta? No no E' qui la porta no No Ora questo figlio di puttana Guarda qui! Così, guarda qui, figlio di puttana! Figlio di puttana! Beh tu! Salvo vola! I believe in you! Sai che stanno svertittati questi! Salvo! Che schifo! Sono confuso! Eh, speravo che uno di voi ci fosse qui dietro! Samba in mezzo! Non faccio in tempo! Il gelo di melone! Oh, vado a mangiare! Vai, vai! Mangiare fa bene se hai ritardo mentale! Dipende se hai boost! Mangiare fa bene se hai la minchia magra! Ma chi è io sto con Camilleri? Ma ce n'hai anche tu che sto con Camilleri! Sì, ma che cazzo è? Ma chi cazzo è? Aspetta, controllo! Ma io che cazzo ne so? Io ho un sacco di amici che cambiano sempre nome, non so chi cazzo è! Ma perché io c'ho uno? Aspetta, view profile! Cioè, non riconosco neanche Tec che cambia 200 oltre 9, figuriamo ci sti con... Allora, io non ho cambiato più da anni! Ehm... Liu is found! Patatino punto esclomativo! La scuola su Lady Full HD! No, non si capisce... Laura Boldrini ha detto qua il coglione! Aspetta, ti leggo alcuni che... Sì, l'ho detto Laura Boldrini! Boh, non si capisce! Ho buono dopo! Ciao ciao! E' una fozza! E' una fozza in realtà! Ma cazzo, era così semplice! Faccio una cazzata! Noi raga, io vado! Ma dove vai? Dove vai? Fa' il culo! Ciao, puttano! Non avevo le chiavi? Ah, le casse! Eh... Arrivo! Lo se ti esce roba di merda, la di tutto a me! Ehm... Ma secondo voi... Dark Dexter si è incazzato la parola, davvero? Ma non lo so! Ma comunque dovrebbe capirlo, cazzo! Che siamo più forti e non possiamo giocare con lui perché altrimenti scendiamo! Cazzo, è il ragionamento base! Sanji l'ha capito! Forse... Sanji l'ha capito! Gioca come un gran champion! Gioca come un gran champion! Io gioco con Dexter e vera anche gioco! Non è adeguolo! E' un gran champion! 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 E' una bella che ho trovato! Ah! Se ne trovo in altra una donna! Sì! Lo vuoi? Compromela! Hai se dentro indietro! Non l'ho capito! Zio aprile tutte Apro te è tutto Ma davvero ho il turbo sottaceto Dove chiamare la mia ragazza altrimenti diventa psicobatico Ma Dio porco anche te Cosa le accade se non mi chiami? Vieni a cercare e mi ammazza È una casa che succede a tutti quindi Ho provato a non cagarla da ieri a mezzogiorno fino ad oggi a mezzogiorno Non te lo dico proprio che cazzo è successo È uscita pazza Pensa Pensa Eh Che a me che c'è cazzo Cioè avere la ragazza è superato Poi lo sanno tutti che avere la ragazza da game Non si sa C'è me tu quando ti sposi Quanto è muto Non parla qui C'è me Non ho capito Quando ti sposi Cazzo vuol dire Non lo so Tu quando lo fai? Oh io no No io sono contro Ah ma quindi non mi vuoi sposare? Mi stai dicendo Ah te sì Però gli altri no Orco 2 Cioè Tu o la teoria di tech Sì Sì ma vuoi vivere tutta la vita con una stronza? No Fette di merda Guardate voi gli stronzi Sì guarda che va a finire che vai a pali tutta la sera Per tutta la tua vita andrei a pali Secondo me anche lei andrà a pali Ecco ti devi incazzare altrimenti non c'è sfizio Ah sì Ciambe sta scendendo tutta merda Sì di brutto Mai beccato una merda così larga Ciambe il prossimo video chi lo fa? Eeeh Il mio cazzo No eh Però non possiamo metterlo su YouTube Ma com'era Non abbiamo anche altri canali tipo Instagram Scusa ma se facciamo le live invece che video Anche No addio video E beh facciamo anche le live sul canale Facciamo anche le live però facciamo anche video Sì va bene Però non è che fare il culo facendo le live Scusa ma le live in video Sì va bene in ogni caso devi editarlo non puoi buttarlo la merda Cioè zio il mio video di GTA Ma che so quanto era carino? Senza musica era pietoso Quanto c'hai messo a farlo? Eeeh L'editing su quello dei 40 minuti ci avevo messo una mezz'oretta Per il resto ci avevo messo tutto un'ora e mezza più 40 minuti per registrare Sì Però ho contato che quelle intro le avevo già fatte E mi ero già presalvato quelle scenette Subscribe quelle cose là le avevo già fatte prima Dovremmo anche gli effetti Gli vari effetti Photoshop e anzi After Effects Dovremmo salvarceli Poi almeno li possiamo applicare sempre Sì ti dico la verità non è vero di come funzioni Cioè anche solo gli effetti Sony Vegas così possiamo salvarceli Ma magari guarda io mi Ma mi scarico qualche plugin per Per Premiere Tipo un tipico effetto quando succede una stronzata che fai tutto grigio E sposti la camera e la tumi Sì O la pure lo tumi indietro fai Però mi prendo proprio il... come si chiama? Il Quanta merda questo va Non mi dite il nome Tec dammi la tua cazzo Non ne ho Ah il preset il preset Ah hanno fatto uscire palme da ITA Dio perché stanno uscendo tutti i testo e stanno morendo Un po' se lo merita Dopo che hanno uscito il culo online Oh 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 No sarò io Raga che dite lo facciamo magari il sabato mattino ci state? Crudi, nudi, duri Sabato mattino ci facciamo un bel sorriso Ciambe Ciambe Quando è sabato? Ma lo sai che io pratico a dirtici solo, piazza Anch'io sono misato a fare qualche lavoretto e non... da pacco Che cazzo ti domandare? Che cazzo ti domandare? C'erai su whatsapp te lo devo mandare qua? Solo che se me lo mandi su whatsapp viene fuori compressata Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.